Musica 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 Lo sai perché Pandora dopo 200.000 euro costeso mi ha regalato il pendone Musica Gio c'è anche per te in omaggio quando vuoi Oh guarda Musica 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 Questo è vino? Ti distrai e tu non ti friace Guarda, qui? Qui dove è? Ah, è grosso! Quando las refer hasrit. pharmacy Quiками Che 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 Sì, arriviamo fino all'asfalto a piedi. Molateli pure se volesse. Sì, arriviamo! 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 Muovetevi con quei piedi che abbiamo più cavalli che persone! Muoviti! Vai! Piano adesso, piano che è buono! Perché se ne tenete così tanto? Perché facevamo due passaparola! No! Ma adesso le c'è chiacchierate! Eh! Ma figarezza! Cioè, Giovanni non è buffon della situazione qua! Riparati di te, riparati! Eh sì, eh! Cioè, c'ha... L'ultimo, Gialli, che sfiga! Se è capitato l'ultimo! È tutta l'esperienza te la studi! È sicuro, eh! Sì, mi siete fermati a fumare una gigaretta, non lo so! No, facevamo... C'era la Giulia in mezzo, noi mandavamo il cavallo alla Giulia, lui alla Giulia lo mandava a te! Poi sono venuto su io, i cavalli che erano dopo di me, ma li abbiamo mandati su insieme! Sì, sì, sì! Abbiamo capito, va bene! Ero una parlingua in bocca! Sì! Bello! Io invece ho fatto l'ultimo qua! Che torna indietro! Tornava indietro! No! Certo, ma scusa! Che cosa fa lì? Questo è il cavallo intelligente! Sì! Manca d'oltre a metto un po' c'era per cazzo! Oh! Comunque non ci crediamo! Ravavi a farci un cavallo! Bravo! Alleluia! Buongiorno! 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 Guarda però queste cose! Guarda va queste cose! Sì! Oh! Che piatto vi prendete gli arabi! S of lionessi! Stai facendo i video, Carl. No! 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 Grazie a tutti Siamo qua a cantarci Qualcuno ha già Due, due Ma non ci fai tranquilli Ma non ci fai tranquilli Il braccio è in cancena Verrà Vai, vieni Vieni, vai Linus Questo è quello del nome Devi stare legata Vieni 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 Grazie a tutti. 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 Un caduto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.